Se è un corso, si disimpara l'infanzia, età d'oro tra le età, proprio come quella dell'umanità, un'era bella dopo la nascita di una stella. Poi la crescita è una scuola in cui gli adulti, disimparati, inculcano, smemorati, regolamenti innaturali che tarparano le ali ad angeli puttini crescendoli cretini, che già a quell'età perdono libertà. Ritrovarla sarà una lotta, riconquistarla in un tuo ortetto, tra le stagioni un viaggio, riaspettando un nuovo maggio, dell'estate un assaggio, che a prezzo del tuo lavoro concederà nuovo oro, il profumo d'un tuo pomodoro.